...vajace solne pure ur, ofriškani na jubice c'ur, pa kako i tovari vajace potravi imit veslo i ognia poglavi, pa umrit živuć za naše blago, za sve, ča nam je drago. Andiamo alla lanterna a respirare le ore di borra salsa, rinfrescati dal mare, le ragazze a baciare. A rotolarci sull'erba come fanno gli asini in festa tenendo in mano il remo e il fuoco nella testa. A morire vivendo accanto al faro per il nostro tesoro, per tutto quel che ci je caro.